Ukabila. Tribalismo. Ukabila. Ujerindo wa kunena mana ulongo nsiki barua mana kulola jovikirisho Kenya ichere na pako pako fudza sahau fadzikombola mikononi mwa beberu ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. Fa che sia detta la verità, gridala se necessario. Non c'è scusa accettabile nel nasconderla, da un angolo all'altro della terra. I keniani non riescono a liberarsi di quelle scorie coloniali che intasano le loro menti. Dimentichiamo sempre che abbiamo combattuto per l'indipendenza, strappandola al governo dell'oppressore. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Kuenderera ni kuzimanya hore kala na horiho mana ni sisu here ya Kenya befudzimanye fwana Kenya ela uchamba kwe hunibara kuna mu Kenya kumbula pwani ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. Il futuro lo si conquista evolvendosi nell'unità centrale, piuttosto che in considerazione della tribù da cui provieni. Come keniani dobbiamo apprezzare di essere una nazione, perché se dici io vengo dal nord, un altro risponde io sono un keniano della costa. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Kusaelewa lugha lwa mutu kavikuhende ukamumena mana video moja duniani shagashogasho hangu habeli hangu babeli ndo shakumanya wo ukabila ndo uja onyuma mautu ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. Un dialetto che non conosci non deve generare incomprensione tra i popoli. Le lingue furono create a Babilonia, per questa ragione dobbiamo ritenere che il contrasto etnico è il nemico dello sviluppo. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Ukigasha tsinki ukabila uzamba tumatemekere mana umanyi wambari mwenga kaukuhenda uife ngambo gonya mu Kenya achenda ngambo kasema mbari asema Kenya ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. Se dividi il paese con conflitti interni, creerai perenne discordia. Il sentimento esclusivo verso una tribù non ti porterà nessun beneficio nel mondo. Se un keniano viaggia all'estero, si presenta come un keniano, non come un membro di una certa tribù. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Mbarizo simirongo mine ngeza tahu ziriho Kenya fuwa kumanya fuana Kenya na ukabila fuike kanda ndo funde dima kutsagulana hera Kenya Kenya mwenga ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. In Kenya ci sono 40 tribù più 3. Dobbiamo amare e affermare le tradizioni di tutte le etnie, nonostante il tribalismo, per eleggere i nostri leader che si riconoscano in una sola tribù keniana ideale. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Sivudie utuzi oloshwa, sivudie utuso wa dima kwa uzaloshwa ni mukawango, mana hamene ya mukawango ni kusamanya lugha ya mutu kiza so lugha zilizo Kenya ni midhemba mingi ukabila ndo zehenda insi ya Kenya kayenderera. Non essere indifferente alle buone azioni fatte da gente da altre tribù. L'astio nei confronti di chi è pacifico è frutto di ottusa ignoranza e si tramuta in una sconfitta che ricade su tutti. Le lingue in Kenya sono di molte fonti e ognuna disseta una famiglia. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Ukabila unasirinya ta ulongozi wa jamhuri ukabila ndo bujao hata makundi ga kijamii kutu kungine wa ukabila unahehesha mikorombojo ukabila ndo zohenda insi ya Kenya kayenderera. Il tribalismo è causa di continue tragedie. Non cessa di generare nefaste avversità al destino di questo paese, perché alimenta la discordia tra le comunità e crea disordine nei territori di confine. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Hehani kondo ya ukabila ndo kondo bomuizi yosala ukabila ni kumuhenda mutu wa nyuma asele nyuma gonya kusala kwa ukabila kuna Kenya kabila hiyo ukabila ndo uzehenda insi ya Kenya kayenderera. La vera guerra di liberazione che il Kenya dovrebbe combattere è contro le appartenenze etniche in contrasto, perché finiscono col relegare il povero in condizioni di indigenza permanente, armando alla miseria d'uno strumento mortale che farebbe scivolare il paese in un suicidio collettivo. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Usakabila unatsangira hata uchoyo wa kimazo gonyaka heriwa ukabila utukungine unasirinya ukabila haturiho maenderero nikanyulule ukabila ndo zehenda
insi ya Kenya kayenderera. Il tribalismo si contrae e si irrigidisce in un egoismo ideologico senza domani, suscitando ovunque istigazione e svilimento, perché dove questa piaga si manifesta, lo sviluppo scarseggia e si trasforma in carestia. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya. Wahawerisa ni mzalendo na dzionyera kuzhalwa Kenya. Wahawerisa ni mzalendo na dzionyera kuzhalwa Kenya. Mbari yangu ni Mugiriama, Mukenya kumbola Kenya. Mbari yangu ni Mugiriama kumbola Kenya, hahaya pwani ela umanye ndumo yamba tsina mahako kazitswana ukabila ndo dzihenda insi ya Kenya kayenderera. Wahawerisa, sono un patriota e sono orgoglioso di essere un keniano. Appartengo alla tribù dei Giriama della costa, ma esiste un detto: la terra ed il culo sono complementari. Il tribalismo è un ostacolo al futuro del Kenya.